cittadina di Mornese. È una gioia molto grande per me e per noi essere qui oggi e vivere questo momento di arrivo del pellegrinaggio a Mornizza, di incontrarci con le comunità di Nizza e di Mornese, insieme a tutte le ispettorie dell'Europa e Medio Oriente, rappresentate dalle ispettrici, e al mondo intero rappresentato dalle sorelle dei 5 continenti che stanno vivendo il progetto Mornese. Essere qui giusto il giorno della commemorazione del 140° di questa partenza del primo gruppo di sorelle che sono partite a Nizza per preparare il terreno e l'arrivo di Madre Mazzarello, penso che non sia una coincidenza, sino che il Signore e Madre Mazzarello lo hanno preparato. È una iniziativa molto bella, il pellegrinaggio Mornizza, che auguro che possa ogni anno essere un'esperienza carismatica importante. La presenza delle autorità civili di Mornese e di Nizza è il segno che il carisma salesiano e lo spirito di Mornese trasplantato a Nizza come carisma educativo è un dono nella Chiesa per la società e che lo stesso amore e la stessa fiducia nelle nuove generazioni che era il carisma di Madre Mazzarello, delle prime sorelle, e che continua oggi, è un segno che la sinergia, la convergenza degli sforzi, della creatività è una forza più grande e un segno nel nostro mondo. Insieme siamo più forti. Partire da Mornese a Nizza, penso che ripensandolo è stato un passo molto grande. In quel tempo, oggi si viaggia da qui a Samoa, perché l'isola di Samoa è la più lontana nel Pacifico che qui presente, anche se mettiamo molto tempo in aereo. Come nel 1878 andare da Mornese a Nizza era anche un'avventura, anche se nel 1877 Madre Mazzarello ha mandato le prime sorelle in America. Però soprattutto era lo sradicare e trapiantare. Non c'è vita che cresce senza essere trapiantata. E questo che ha segnato la crescita dell'istituto, che ha rafforzato il carisma, questo passaggio voluto, preparato da Don Bosco, accolto da Madre Mazzarello e dalle prime sorelle, che ha fatto crescere l'istituto fino ad arrivare in tutto il mondo, però era un passo che in quel momento nessuno poteva prevedere questo passo dove sarebbe arrivato. Oggi qui ne abbiamo un segno con la presenza di tutti noi. Rimanere qui sarebbe stato più facile, più comodo, anche se non era facile. Andare a Nizza, cambiare, muoversi, era ricominciare una nuova vita, con lo stesso spirito.
che voleva dire che se lo poteva portare in tante altre parti allo stesso modo. Questo passaggio per cui rendiamo grazie al Signore che ha dato il coraggio a Madre Mazzarello, che lo Spirito ha suscitato anche attraverso Don Bosco, sia oggi per tutti noi che la vita per crescere ha bisogno di muoversi, ha bisogno di spostarsi, ha bisogno di creare nuovi spazi, ha bisogno di non avere paura della novità, ha bisogno di non avere paura di morire per vivere, per rinascere e per rinascere più forte, più grande, più vivo. Affidiamo, ringraziando il Signore per questo grande dono di Madre Mazzarello, per questo momento storico che commemoriamo oggi, però che non è solo una commemorazione di un momento storico, è anche un segno e una chiamata di continuare ad essere oggi capaci di spostarci, capaci di rispondere alle nuove necessità delle nuove generazioni a Mornese, a Nizza, in Piemonte, in tutto il mondo. Maria Ausiliatrice, che ha accompagnato questo passaggio da Mornese a Nizza, continua ad accompagnare ogni passaggio nostro per ogni crescita. Questo sia un segno di sicurezza, di speranza, di gioia. Grazie.